Eh? Sì? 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 Sì, però... Soltettati in posertesa e in tattolo a primi anni Soltettati in oltretti in Jessica e in un'unità Non lo so, stavo seguendo quello della fede Dai Silvietto! No! No, dai Silvietto! No! Dai! Dai! Forza Silvietto! Dai Silvietto, forza! Amalia Dai Silvietto, forza! Forza! No! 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 Silvietto, no! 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 Eh? No! Eh! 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 Grazie.